...unico imperdibile concerto dagli Stati Uniti, Debo Bats e The Clampstones, a Summer Jambori 2011. One, two, three, look at me, see me. Debo Bats e The Clampstones, semitario. Mercoledì 3, questo foro annonario, un grande evento musicale di Two Up e Rhythm and Music. Debo Bats e The Clampstones. Prevendite nei circuiti di La Ticket e Booking Show. Infoline 392-239-2838.